Benessere. Sto bene quando vivo in armonia con tutto ciò che mi circonda, nel rispetto di persone, natura e animali. Il benessere dipende da me e dagli altri. Per questo scelgo una vita più lenta, consumi consapevoli, uno stile più sobrio e una cura maggiore delle relazioni. E per realizzare la sostenibilità mi assumo le mie responsabilità.